Se la Marcianise si fa trovare pronto l'appuntamento con i tre punti, rifilando un secco 6-1 al Giovinazzo. Terza vittoria consecutiva nel giorno di ritorno e secondo posto in classifica legittimato. Vittoria che porta la firma di Schurz, Attanasio e Doprado, tutti autori di una doppietta a testa. Vittoria che cancella il capo della Coppa Italia e fa continuare a rincorrere la capolista Policoro. In avvio è Schurz a sbloccare dopo 20 secondi. Attanasio gli serve un pallone d'oro e il brasiliano non sbaglia. Il pivot sfiora il raddoppio dopo 4 minuti quando impegna Di Capo in corner con una staffilata da posizione centrale. Poi inizia il duello tra Ruoccolano e l'estremo difensore pugliese. Il numero 17 in 60 secondi si presenta 3 volte in area di rigore, ma deve fare i conti con i riflessi di Di Capua. Non può nulla invece al settimo quando Murante si incarta a pochi passi dalla porta e Attanasio fa 2-0. Gara in discesa per la vice capolista che di lì a qualche minuto troverà anche il tris. Prima una sgroppata di De Palma con tiro a fil di palo, quindi il 3-0 firmato da Doprado, su perfetto assist di Russo. Il tempo si chiude con l'ennesima occasione per Ruccolano, che però alza troppo la mira. Nella ripresa, dopo 5 minuti, Schurz per Doprado che apporta sguarnita a rotonda. Il Giovinazzo si lamenta per la condensa che si accumula ai bordi del campo e subisce ancora da Schurz e Attanasio, le reti che valgono il 6-0. Antuon Fermo impegna a terra Forgiarini, che non può nulla sulla conclusione di Murante, che vale il gol della bandiera. Nel finale palo di Montelli e applausi per una squadra che vince senza giri fioriti e campanile. Sabato alla sosta si riprende il 15 febbraio da Venafro.